Ehi Parcus Clorna, ti va di fare un video su Arion che è uscito il nuovo aggiornamento e ti diamo i big money? Sì, d'accordo, non faccio del male a nessuno. Allora visto che ci sei simpatico ti diamo il bardo. Il bardo? Il bardo! Il bardo. Il bardo! E visto che le nuove zone sono dal 70 in più, te lo diamo di 65 simbolivello, sei contento? Ok, d'accordo, userò il bardo. Cosa potrebbe andare storto con un bardo? Ah, eccoci nel fantastico mondo di Arion. Sono un bardo e devo andare a bardeggiare. Signori, sono... Oh, ho delle ali, ok, d'accordo. Andiamo a cercare il nostro primo cliente. Se ne vada o chiamo la polizia! No, la prego, non chiami la polizia, no, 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 la prego. La prego, me ne vado, d'accordo, me ne vado. Ehi Bella, vuoi vedere la mia chiave di violino? Eppure mi avevano detto che facendo il musicista si rimorchia. Dannazione. Oh, vediamo le nostre abilità. Ci sono dei maghi incredibili. Ci sono degli arciari fortissimi. Uno spaduccino fortissimo. E io suonerò una canzone al manichino. La la la. Non è molto efficace. Eeeh, ma sono forte! 2059 danni. Spacco i culi. Questo è il potere della musica. Tiè, prendi questo. Ma è giunto il momento di richiamare il mio fido destriero. Incredibile. Un taroc. Eccolo qui. Che maestoso galleggia nelle immensità del fiubiciattolo. E ci dirigiamo verso l'infinito ed oltre. Salve. Essere abominevole, simile a una salamandra. Cosa posso fare? Posso cantare una canzone per te e allietarti la giornata? Non posso farlo perché a cavallo del taroc non si puede. Eccoti una canzone. Ah no, questa mi sono curato. Mi sono apparsi i fiorellini intorno. Aspetta, ho sbagliato. Dammi un secondo. Ecco una canzone. No, i cosi di neve. No, ma tutte... Non riesco a trovare la canzone giusta. Aspetta un secondo, mostro. Beccate questo! Bastardo maledetto. Oh, finalmente. Sì, non è vero che i bardi sono delle pippe. Spacchiamo i culi! Li spacchiamo... Che cosa devo fare adesso? Ah, devo... No, devo ricliccare lì? Boh! 9.500 danni sono fortissimo. Anche se effettivamente il mio strumento musicale è molto poco virile. Scusi, gentile pinguino. Saprebbe indicarmi la strada per il teletrasporto? È proprio da questa parte! Oh, grazie, gentile pinguino. Potremmo fare la strada insieme. Mi lasci stare, non mi disturbi. Addio! No! Pinguino! Pinguino, perché? Perché eravamo amici. Eravamo amici. Allora, noi dobbiamo trovare le nuove due zone implementate dalla patch. E qui c'è il teletrasporto. Io andrò al Sactrum. Mortacci quanto costano le cose? Ma io devo guadagnarmi da vivere. Eccoci qui. Siamo pronti. In questo fulcro dell'impero. Salve, piccola bambina. Cosa ci fai in giro? In questo posto pericoloso? Prendi una canzone. Portala con te. Ti servirà. La gentilissima bambina mi ha detto che il mastro trasportatore mi porterà direttamente ad esterra. Quindi andiamo a vedere. Eccola qua! Finalmente! Oh, siamo giunti nel nuovo territorio della nuova patch. Guardate quanti stronzi. Salve! Oh, finalmente facciamo un po' di soldi suonando. Buonasera. Buongiorno. Buongiorno. Queste persone vendono cose. Cosa vendi tu, gentil nano? Un milione? Cosa? No, arrivederci. Solo povero. Addio. Signorina, le due grandi sfere magiche che vende sono davvero molto belle. Però non ho tutti questi soldi. Mi dispiace. Per la prossima volta, sicuramente. Ah, vedo che anche le sue grosse perle magiche sono importanti. Oh, oh, oh mio Dio. Una pecorella satanica. Ho molta paura. No. Io adesso mi allontano. No, no, no. Mi, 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 mi allontano. No, perché mi segue? Oh, mio. Rifugio di Rilcespuglio. Rifugio di Rilcespuglio. Ah, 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 ah. Non mi vede. Non mi vede. Ok. Ok, sei andata. Maledizione. Dannate pecorelle sataniche. Bene, grazie al maestro aerotrasportatore posso regarmi in uno dei posti di questa nuova terra. Andiamo verso la gola dei funghi. La, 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 la. Sono un berdo. Sono un berdo con le ali. Sono un berdo con le ali. Mi dirigo verso i funghi. Oh, eccoci qua in questo posto meraviglioso e pacifico. Ah, che cosa? No, perché? Perché? No, scappa, scappa. Rifugi. La prego, mi salvi, signore, mi salvi. Ah, grazie al cielo. Io e le mie musiche non siamo adeguati. Oh, grazie mille, signor passante. Davvero, davvero molto gentile. Continuiamo la nostra escursione in questo meraviglioso bosco incantato. Oh, signore, posso suonarle una... No, oh mio Dio, perché? Perché? Presto, difenditi. Mangiate il fuoco. Non gli ho tolto nulla? Oh mio Dio, no. Perché ho fatto? Perché sono venuto in questo posto dimenticato da Dio? Infernale. Sono anche stato stordito. La prego, signore, mi salvi, la prego. No, la prego, signore. Qualcuno mi salvi. Lei? Lei? Valedizione. Col mio fido Toruk riuscirò a mettermi in salvo. Ah, grazie al cielo ci sei tu. Bruttissima bestia magica. No, signore guardia, vengo inseguito da un enorme albero gigante. Vi prego, fate qualcosa. Vi prego, fate qualcosa. Sono qui, sono ferito. Fate qualcosa per me. Aiuto, aiuto, aiuto. Oh no, sono stato stordito. Qualcosa mi dice che le mie canzoni non sono adeguate per il luogo dove mi sono recato. La mia bardosità non è abbastanza elevata, signori. Dobbiamo andare ad allenarci. Per allenare le mie doti magiche, per allenare la mia bardosità, mi avvarrò del mio fedele Toruk, per uscire dalla città, sperando che i mostri non siano forti come quella nella gola dei funghi. Anche se effettivamente la gola dei funghi non è un posto così, sembra un nome così minaccioso, invece è molto minaccioso. Va bene, vediamo un po' qui queste bestie. Utilizziamo le nostre canzoni. Gli ho fatto il solletico, ottimo. Proviamo con la canzone del ghiaccio. Ok, gli abbiamo fatto dei danni. Continuiamo così. Posso farcela? Sto caricando l'incantesimo dell'acqua. Oh, lì, ottimo, ottimo, ottimo. Continuiamo. Altre canzoni, presto. Signori, sto diventando bardoso. E quindi questo mondo deve cagarsi in mano, di anzi alla mia bardosità. Mamma mia, mamma tua, mamma sua, ho ucciso il mio primo mostro. Sono fortissimo. Un altro mostro con cui testare la mia bardosità. Prendi queste freccerelle. Ma perché non fanno mai niente? Devo rivedere quella canzone. 3.000 danni, ottimo. 9.000, sono fortissimo. La mia bardosità sta aumentando. Mi sento già pronto per la gola dei funghi. Muori, bestia infame. Oh, l'ho addormentato. Davvero quella canzone fa questa cosa? Muori. Sì. Sono fortissimo. Oh, ma quanto siete carini. Davvero siete... No, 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 no. Scusate, scusate. Non volevo, non volevo, non volevo. Lasciatemi stare, non volevo. Bestia in mondo, andatevene, via. Ultimi degli ultimi, via. Sciò, sciò. Assaggerete la mia bardosità. Bene, proviamo la mia nuova bardosità contro quella bestia cervo erba. Tiè, beccate sti delfini. Ok, già gli abbiamo fatto bei danni. Ottimo. Continuiamo così a bardeggiare. Oh, questa incantesima è fortissimo. Sbram, 6.000. Signori, mi sento pronto, mi sento carico. Sono un bardo nuovo. Sono un bardo rinato. La gola dei funghi. Non sarà un problema per me. Muori adesso. Bam. Sono fortissimo. Oh, finalmente il luogo per il mio giusto ruolo. Il trono. Oh, mi scusi, mi scusi, salve principessa. No, non l'avevo vista. Mi dispiace, mi dispiace moltissimo. Lasci che le faccia un balletto per non farmi... Ecco, sì, no, sì, vede? Sì, la sto intrattenendo, eh? Un, due, tre, quattro. È convinta a lasciarmi andare senza uccidermi? La prego, signora, mi dispiace, mi dispiace. Sono solo un bardo. Oh, fiu, me la sono scampata bella. Rieccomi alla gola, sono pronto. Contro l'elementale del ghiaccio userò i delfini. Sono un bardo molto intelligente. No, era il cavallo, ho sbagliato, accidenti. D'accordo. Fuoco. Abbiamo tolto un quarto di vita. Posso farcela. Adesso lo intralcio. Debuff. Lo immobilizzo. Perfetto. Usiamo questo nuovo incantesimo. Ce la posso fare, signori. Ce la posso fare. Il bardo che è in me ce la può fare. Lo so, gli ho tolto poco e lui mi sta dando delle crocche incredibili. Ma io ce la posso fare con un saggio uso della mia bardosità. Arriverà. Arriverà. Adesso la tiro fuori, la mia bardosità. Oh no, mi ha stordito la mia vita agli sgoccioli. Devo per forza curarmi. Curami. Curami, magia bardosa. Curami. Ti prego. Oh, l'ho intrappolato. Ora vi allontano e preparati ai delfini. Becca di questo. Posso farcela. Posso farcela. È una guerra di trincea. Ma la bardosità avrà il sopravvento su questo mostro infame. Di nuovo con la mia magia più potente. Fuoco. Ce l'ha fatta a pochissima vita. A pochissima vita ce la posso fare. Ce la posso fare. Sì. La bardosità trionfa. La bardosità ce la fa. Oh mio Dio. No. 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 Perché? Perché? Cosa vuole quest'altro mostro? Aiuto. No. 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 Non ce la faccio. Non ce la faccio. La bardosità mi ha abbandonato. Oh mio Dio. No. Vi prego. No. Non buccacche. No. No. Lasciatemi andare. Mancava così. No. Perché? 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 Perché bardosità mi ha abbandonato? Oh mio Dio. Grazie.